Ecco fatto. Lo diciamo pure a qualche collega che si lamenta. Stavo scherzando. Sì. E cede completamente. Qui no. Esatto, fa male, vero? Subito. Ok, adesso sei sobria. Non mi entrerà mai in testa, te lo lo dico so. già. Qui sta facendo resistenza. Morbida. Giuro che ero uno di quelli che pensava fosse pericoloso. Metto la faccia sulla... per la scienza. Io ovviamente ho smesso di lavorare. 15 kg. Guardate che meraviglia. Prima, dopo. Buongiorno a tutti, oggi siamo qui con Eliana. Ciao, buongiorno a tutti. Allora, Eliana, so che vieni qui per una cervicalgia, fai un lavoro un po' sedentario, Sì, vero? esatto. Questo purtroppo può capitare quando magari si sta tanto al computer o comunque con anche le stesse sedie, le stesse scrivanie errate, magari che non aiutano nelle nostre posture. Infatti poi ti farò vedere una sedia che secondo me dovresti pensare di comprare perché è strepitosa e si adatta a tutte le posture. La cosa che possiamo subito notare è la tensione, guarda, la senti qui che fa anche molto male, Sì. ok? E se io ti faccio vedere una cosa, guarda, ti faccio vedere una termografia, che è proprio sono delle immagini che mostrano il calore, ok, del tuo corpo e mappano letteralmente proprio le nostre contratture. Quindi io te le vorrei fare vedere perché secondo me sei super tesa. Allora, un attimo. Allora, al di là del fatto che c'è, diciamo, il vestitino qua, noi subito vediamo se andiamo ad abbassare il calore quanto è tesa, ok, tutta la sua area cervicale e possiamo notare che si va a creare quasi una sorta di piccolo buco, vedi in quest'area qua, ok? Questo è il blocco che c'è a livello articolare, te lo faccio vedere in maniera più precisa, eccolo qua. Ora lo facciamo vedere pure a te, Ilene, Eliana. Eliana, scusa. Non mi entrerà mai in testa, te lo Lo dico so, già. ma sono Allora, abituata. questa è proprio l'area di contrattura, vedi che si tipo è come una macchia, Sì. giusto? L'area di contrattura più importante, però è molto interessante, vedi che proprio su questo tratto, che è l'area si chiama cervico-dorsale, Sì. c'è un'area più fredda, ok? Questo vuol dire che c'è un blocco articolare da sbloccare semplicemente, perché sta manifestando proprio l'area proprio in modo troppo specifico, ok? Questo è proprio bello da vedere, anzi proprio particolare. Fammi vedere anche davanti, ti chiedo scusa. Passo. Ok, nel frattempo il mio cameraman si sta con il mio motifisio. Allora, se guardiamo qui, la tensione che c'è nella parte anteriore della testa, te la faccio vedere, Eliana. Come possiamo notare, c'è una fortissima tensione nell'area, vedete, proprio, guarda caso, della catena, la catena posteriore, la catena muscolare posteriore che arriva fino ai piedi, fino a prendere la fascia plantare, parte proprio da qua e lei si sta, vedete, diciamo stressando tantissimo proprio in queste aree qua. È un caso molto carino, molto interessante, sai Eliana? Anche qui ci sono delle tensioni, questi sono i punti insomma di attacco del muscolo sternocleidomastoideo, quello lì che diciamo arriva, ok, nella nostra parte, diciamo nella nostra clavicola, nello sterno, e il nasino freddo, ma questo lo troviamo spesso. Il nasino freddo indica che hai le estremità un pochino magari che arriva meno sangue, ma è una cosa comune nelle donne, va bene? Quindi è molto interessante questo caso e voglio assolutamente attenzionarlo bene. Andiamo a noi. Ti chiedo per piacere di venire a pancia in giù. Ok. Anzi, prima voglio vedere un attimo se riesci ad avere una buona elasticità. Mettiti un attimo qui per piacere. Ti posso chiedere, sì, no, verso di là, grazie. Ok, ti posso chiedere di toccare i piedi? A gambe tesa? Sì, grazie. Ok, no, rimani proprio con le gambe veramente tese, le ginocchia tese. Ok, no, l'elasticità c'è, fortunatamente non è quello il tuo problema. Allora niente, rimettiti a pancia in giù. Voglio vedere, proprio per questa cosa della catena muscolare posteriore mi interessa parecchio. Guarda, ci sono dei poggiabraccia, ok?
ti riscaldo il lettino, ok? Così magari diventa ancora più caldo. È già caldo, però, esatto. Allora, io voglio vedere una cosa, Eliana. Io ti faccio testare questo muscolo, spingi in alto, ok? Che come vedi è fortissimo. E ora testiamo contemporaneamente un altro muscolo della catena muscolare posteriore. Mi devi spingere tutte e due. Spingi indietro e cede completamente, lo vedi? È interessante questa cosa. Vediamo dall'altro lato. 1 e 2, spingi indietro, ok, qui no, quindi abbiamo una debolezza nella catena muscolare posteriore destra, ok? Di nuovo ti chiederò di mettere la testa così e di spingere leggermente in qua contro il mio gomito, lo vedi? Spingi leggermente, io faccio 1, 2, la testa verso di me per favore, così, 4, 5, grazie, mi mantieni ancora così, spingi indietro di nuovo e adesso è fortissimo, vedi? Ok, piccola magia. Iniziamo a mettere la testa giù, grazie. Questa è l'area che a me interessa di più dal punto di vista invece strutturale, ok? Adesso noi la liberiamo, prima con un po' di vibrazione, è solo vibrazione, non ti preoccupare, non dovrebbe fare assolutamente male. Sì. Togliendo un po' l'area muscolare si nota subito qui che fa malissimo, giusto? Qui di meno, vero? Qui tanto di più, ok? Ti posso chiedere di venire un attimo seduta? Verso di là se non ti dispiace. Allora, voglio vedere una cosa, perché questo è molto interessante. Dammi il braccio. Mantieni semplicemente fermo il braccio, faccio tutto io, ok? Ecco, vedi che già qui sta facendo resistenza, ok? È normale perché hai proprio l'area troppo in blocco. Se noi andiamo a vedere l'altro invece lavora alla grande, ok? Quindi questo effettivamente non lavora bene. Allora io ti faccio vedere una cosa pazzesca. Allora, mi devi dare per piacere, guarda. Questo metto io il braccio così per fartelo mantenere ruotato. Fai un respiro, butta. Respiro, butta, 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 respiro, butta. Morbida e già è liberissima, vedi? Sì. E adesso io te lo riblocco esattamente come prima, ma tu non hai nessun tipo, vedi, di limitazione, è molto semplice da vedere. Però ovviamente ora dobbiamo sbloccare qui. Voglio vedere, spingi, guarda, scusami, tutte e due le braccia giù, ok? Vedi che qua non ce la fai? È proprio impossibile. Questa è proprio la C7, la settima cervicale, che è quella là dove c'è il blocco. Mantieni così, anche l'altra per favore, spingi in alto. Ed è C6, C7, ok? Quindi ci sono delle problematiche lì. Spingi in alto. Qua non c'è niente, la C5, ok? Ti devo sbloccare qui, ok? Sentirai un piccolissimo scrocchiolo, ma non fa nessun male. Guarda, io manterrò questa posizione, spingi leggermente contro questa mano, ruota. Sì, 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 bravissimo. 1, 2, 3, lascia morbida. Ecco fatto. Che dolore, che paura, terrorizzati. Allora, morbida, fai un respirone, butta l'aria. Prendi aria, butta l'aria, eccola là, ai ai ai, hai visto? Ti faccio vedere la magia, spingi in basso, adesso sei straforte, spingi in alto, adesso è impossibile vincere, visto? A posto. Ti posso chiedere un'altra cosa, mettiti giù. Faccio in giù? Sì, grazie, come prima. Voglio fare un altro piccolo test. Per favore, mi devi dare tutte e due le braccia, ok? Con i pollici verso di qua, ok? Spingi contro il tetto, cioè verso il tetto, ok? Vedi che non ce la fai, ok? È impossibile. Fammi vedere un'altra cosa qui. Esatto, fa male, vero? Subito, ok? Morbida per piacere. Ok, 1, mi dispiace, un po' noioso, morbida. Eccolo là, hai sentito pure lo scrocchio, hai visto? Mi rimetti le braccia dritte, così.
così, spingi verso il tetto, adesso sono diventate tipo fortissime, giusto? Bravissima, morbida, morbida, e qua sei più libera. Sì. A posto. Direi fantastico, che dici? Già è tornato tutto forte. Allora, voglio vedere una cosa. Mantieni il piede così, ok? Resiste alla mia forza e non ce la fai, vedi? Resiste alla mia forza, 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 niente, completamente. Questa si chiama, non mettersi a ridere, si chiama camminata da ubriaco, si chiama così, però non c'entra niente con la dose alcolica, è una componente posturale, si chiama drunken walk, l'hanno studiata molto in America, ok? Per liberarla ci sono delle tecniche troppo semplici che si fanno in 2 secondi. Respiro, respiro. Perfetto. Di nuovo, fammi vedere qui, spingi, adesso è fortissimo, vedi? Spingi, ok, adesso sei sobria. Non sono più ubriaca. Aia, c'era meglio prima, stava meglio. Morbida, questa è perfetta. Questa sembra perfetta, vediamo. Sì, è perfetta già, molto bene. Ti metti sul fianco verso di me? Sì. Bravissima, mi dai, guarda, 1 e 2. Allora, per la meccanica della spalla, ok, devi sapere che sì, abbiamo ovviamente tutti i muscoli, tutte le articolazioni della spalla stessa. A un certo punto però abbiamo bisogno dell'aiuto della colonna vertebrale ed è lì che spesso casca l'asino, come si suol dire, perché la prima parte, che era, sappiamo già, in blocco, è questa. Noi chiediamo aiuto, si chiama la cervico-dorsale. Nella parte finale chiediamo aiuto ovviamente a più giù. In realtà la sua sorellina, che si chiama dorso-lombare, un altro passaggio qua. Adesso ci sblocchiamo questo e la meccanica sarà perfetta. Mantieni così, non mi aiutare, lasciati morbido. Ecco fatto. Ti rimetti dall'altro lato, per favore. Oh, scusa. 1. Tieni per favore qui. Morbida. Rilassati. Eccola là. Hai visto che meraviglia? Pancia in su. Teniamo bene qui, per favore. Morbida. Ok. Tranquilla. Ho perso 15 kg. 15 kg. Però sono sempre pesante, quindi a posto. Mi sembra un piacere proprio questa tecnica. Allora, fa vedere qui. Morbida. Morbida, per favore. Ecco, sei libera. Qui non hai grosse problematiche. Devo dire che secondo me sei quasi a posto. Fammi vedere qui. Mi pieghi, per favore, grazie. Morbida. Questi sono liberi. Questi no. Visto? Si sente. Piega. Questa però è molto più libera, morbida. Ok. Eccola là. Questa era più bloccata da certe cose e questa più da altre cose. Allora, l'unica cosa che farò adesso è uno sblocco, si chiama con i strap, andremo letteralmente a decoattare in modo molto piacevole, in realtà non c'è niente di strano. La cervicale alta, che era così un pochino tesa, ok? Non ti preoccupare, non è un impiccato, lo dico sempre, morbida, super tranquilla, non c'è veramente nessun dolore, anzi non vedrai l'ora di rifarlo nella tua vita, come me che me lo faccio pure da solo. Fai un respiro, quando butterai l'aria rilassa il collo, tirerò leggerissimamente in più, morbida. Ecco fatto, super sonico, hai visto che figa? Guarda, questo qui che molti demonizzano, io pure facevo, te lo dico, giuro che ero uno di quelli che pensava fosse pericoloso. Quando lo provai non ne posso fare più o meno, te lo giuro, ok? E i miei pazienti lo amano perché non c'è niente di insicuro in questo.
lo diventa quando i chiropratici americani fanno attirare tipo mezzo. Esatto, non chiaramente hai si- notato perfettamente che non c'è niente di strano. Seduto, lo diciamo pure a qualche collega che si lamenta, ma giustamente lo capisco perché ero io per primo scettico su questa cosa, in realtà è spettacolare, Sì. non riesco a farne più a meno, è diventato proprio un cavallo di battaglia. Spingi in alto, stringi i denti per piacere, aspetta, stringi i denti, spingi in alto, ok, mi dai per favore solo questo, guarda il dito. Spingi in alto il braccio. Ok, guarda, cara. Eliana. Stavo scherzando. Ma si sono abituata. Stavo scherzando. Eliana, siamo giunti veramente alla fine perché secondo me veramente sei perfetta adesso. Vieni in piedi cortesemente, girati verso di là. Cioè, ti faccio notare, guarda quanto sei libera. Cioè, eri tesissima, ce lo vorrei fare vedere al pubblico. Lo sento. Vediamo però la prova del 9, ok? Quindi mi ci metto la faccia per la scienza, vediamo se ho ragione, non dovresti avere più quella zona un po' noiosa. Eccola là, guardate che meraviglia, ok? Guardate che meraviglia, prima, dopo, ok? Cioè, eccezionale, avanti. Ah, scusa, non te l'ho fatta vedere a te, hai ragione. Vedi, adesso perfetto, guarda com'eri, ok? Top, Perfetto. avanti, perfetto. Carissima Eliana, grazie tantissimo per aver scelto il mio studio e ci a vediamo lei, alla prossima. grazie di tutto. Ciao. Ma prima che te ne vai, Eliana, devo farti vedere la sedia che secondo me sarà la sedia Di che cui non parlavo cambierà prima. e non cambierai mai. È la sedia dell'agenzia Musso, la V900, che voglio farti vedere perché ho avuto il piacere di averla per provarla, per veramente forse la sedia più bella che io abbia mai visto, ok? È disponibile in vari colori, ma soprattutto, guarda, per favore siediti, la sua capacità di adattarsi a tutte le schiene, ok? Cioè, guarda che meraviglia. Questo per la testa ovviamente può essere regolato come ci piace, ha un sacco di leve, infatti poi piano piano uno le deve imparare, vedi, per sbloccare per esempio, vedi la parte della schiena, ok? O liberarla in modo tale che puoi stare più comodo in base a come preferisci, può essere regolata Regolabile, perfettamente, guarda, l'altezza, la rotazione, l'inclinazione, l'avanzamento di tutti i braccioli, addirittura proprio si è alzati un attimo, tutto il piano, ok? Si può avanzare e riportare come si vuole, Fantastico. ovviamente l'altezza, le cose, ma soprattutto che meraviglia per chi lavora in situazioni in cui può mettersi comodo a un certo punto mentre lavora, abbiamo questa meravigliosa funzione di poter mettere i piedi, Comodissima, esatto, poi direi. si può addormentare. Io ovviamente ho smesso di lavorare, io ho messo su questa sedia, fermo lì, tranquillo a dormicchiare, ho benedetto tipo i momenti di riposo, che sono pochi, ma questa sedia mi ha aiutato ad essere super felice. Io ogni volta che mi si propongono delle bellissime sedie le devo per forza mostrare in video perché sono meravigliose per chi lavora soprattutto in modo sedentario, comunque infatti tante ore al computer. Io sono sempre felice di mostrare queste tecnologie, questi tessuti traspiranti, queste cose così comode, soprattutto le varie aziende fanno proprio delle cose particolari che mostrano veramente sempre delle innovazioni geniali secondo me per questo tipo di è molto lavoro. interessante. Quindi grazie tantissimo per Grazie aver a provato lei. anche questa, arrivederci di nuovo e alla Grazie prossima. e buona giornata. Arrivederci. Aspetta, mi fai una foto a me un attimo mentre dormo nella sedia, ti prego, facciamola sei troppo forte. Carino. Stavo cascando. Aspetta, fammi sta cosa. Aspetta. Prima che mi sdirrubo, aspetta, dai. Aspetta, non lo so come si fa. Ecco così, madonna.